Il torto è la ragione Hai boh, non so le sciabole e le spade che distinguono il torto è la ragione Te l'insegnerò io quello che accade figlio in erlitica tra due persone Chi non ha torto può pare un leone, ma pure in derlullà cerca le strade e deve venire dunque E mo con paragone, mo con antro, te fate persuade Quel cattorto però strilla più forte, taglia a mità il discorso e scappa via E nello scappa via sbatte le porte In quanto allarme poi, so una pazzia per rimettere al trapiccio della sorte tanto la verità che la bucia L'ultima terzina appunto dice che le armi non servono a niente Perché chi è più forte comunque se ha l'arma in mano più grande vince comunque Per cui non vince perché ha ragione ma perché ha la violenza nelle mani